Buongiorno, sono Win Avalon. Volevo fare una comunicazione su la pulizia. L'esigenza assoluta di liberarci di tutti i fardelli emozionali e mentali derivati delle memorie che abbiamo di alcune esperienze della nostra vita. Perciò, di nuovo, c'è un'esperienza che l'esperienza in sé è neutra, non è né bene né male. Ciò che la rende bene o male è il sentimento che ne abbiamo. Per esempio, incontri una persona di quale ti innamori. Questa esperienza sembra bella. Dopo ti ricordi che ti rendi conto che la persona non è fidabile e la stessa esperienza che era prima bella per te diventa brutta. Ma è la stessa esperienza. Perciò l'unica cosa è che cosa fai della tua esperienza. Perché l'idea è che invece di rovinare la parte bella dell'esperienza che hai avuta, una volta che si trasforma in qualcosa di brutto, almeno potresti tenere la parte buona dell'esperienza. Ma la maggior parte dell'esperienza è, come si dice, butta il bebè con l'acqua del bagno. E allora abbiamo questa capacità straordinaria di rovinare il bello che abbiamo vissuto, rendendolo brutto perché qualcosa ci disturba nel modo in cui le cose vanno. E allora, di nuovo, l'esperienza in sé è neutra. Una persona ride dell'abbandono e un altro si dispera. È la stessa esperienza che quello dell'abbandono, perché una persona ne ride e un'altra ne piange. Perciò il problema non è l'esperienza, è la percezione che ne abbiamo, è la percezione emozionale che abbiamo dell'esperienza. Perciò la chiave fondamentale della nostra vita si trova a livello della percezione emozionale. E capite che più abbiamo tendenza a sentire le cose in negativo, più trasformiamo ogni tipo di esperienza in negativo. È come un sigillo. Questo è brutto e questo non va male, questo è critico questo, è critico questo, è critico questo. Senza la gente fa questo, senza rendersi conto che sta eliminando la capacità di vivere il bello dell'esperienza che vive. La gente sta contaminando mentalmente le sue emozioni che vanno a rovinare le sue esperienze. Ma capite che quello è la nostra libertà? La nostra libertà di lasciare andare ciò che possiamo considerare come il brutto delle esperienze per mantenere la prevalenza, eventualmente amplificarla, la prevalenza delle cose belle che arrivano nella nostra vita. C'è gente che tutto il tempo si lamenta, non è mai contenta, non perché fa delle esperienze più brutte degli altri, ma perché ha lasciato entrare in sé questa impronta di trasformare tutto o di lasciare il negativo prendere il sopravvento
il negativo emozionale. Allora, come possiamo lavorare su questa componente emozionale che è l'unica realtà? Come possiamo fare che tutto diventi bello? Raccontavo questa esperienza prima che è all'origine un po' di ciò che sta raccontando. Un giorno stavo tranquillo, bang, non so perché passo in un altro stato, ciò che si chiama uno stato modificato di coscienza, bing bing bing, comincio a vedere tutta la gente che ho amato nella mia vita apparire con questi bellissimi sentimenti, dopo sparivano, ma mi era indicato perché erano apparso nella mia vita, che cosa avevano portato alla mia vita e perché erano spariti. C'è un momento in quale le cose si terminano, ma la cosa bella è che mi era indicato perché questa persona è uscita dalla tua vita per tale e tale ragione, ma è perfetto, è giusto, era il meglio così. E nello stesso tempo di questa esperienza è uscito fuori alla fine che tutte queste persone erano nel mio cuore e che non c'era nessuna importanza che fossero sparite, perché l'amore che avevo condiviso con loro rimaneva in me e questo rendeva eterno l'incontro che avevo fatto con queste persone. E capite? È il meraviglioso della vita. E a questo punto la nostra parte divina non può essere contaminata da nessun sentimento, perché la nostra parte divina è al di là del mondo sentimentale e del mondo mentale. Vi ricordo, c'è il mondo fisico, polarizzato in positivo o negativo, c'è il mondo psichico, polarizzato in sentimentale che è femminile, in mentale che è maschile. C'è il mondo divino polarizzato in spazio che è femminile e in tempo che è maschile. C'è questa polarizzazione, ma il nostro io divino ha alla sua sinistra il passato, alla sua parte destra il futuro. E la nostra parte divina è come se avesse due bracci. Un braccio è il passato, il braccio è il futuro. Ma il divino non è né nel passato né nel futuro, è nel presente. E nel presente non c'è nessuna contaminazione possibile. Perciò più ci puliamo delle memorie del passato, più liberiamo il nostro futuro, ma più siamo centrati e perciò più possiamo usare queste due memorie per trasformare la nostra esperienza in qualcosa di meraviglioso. E la nostra parte psichica, sì, è polarizzata in sentimentale e in mentale e, come lo vediamo, il sentimentale è capace da un minuto all'altro di trasformare il più bello nel più brutto. Impressionante. Ma perciò il sentimentale ha una capacità di trasformazione straordinaria. Perché non scegliamo il fatto di trasformare il più orribile in più bello? Perché se è possibile in una direzione,
capite che quando trasformiamo in orribilità le cose belle che ci sono successo, trasformiamo il passato bello in futuro disastroso e contaminiamo la nostra vita. Possiamo fare il cammino contrario, trasformare l'orribile in bello. E questo è il lavoro di purificazione emozionale che propongo con vari metodi nei vari corsi. E più si fa questo, più togliamo il potere alla nostra parte sentimentale e mentale, e a un certo momento raggiungiamo la nostra parte divina, che non solo non è contaminata, non è mai stata contaminata e non lo sarà mai, perché è impossibile che lo sia. La contaminazione riguarda esclusivamente la psiche. Il divino è incontaminabile. E il lavoro spirituale consiste a recuperare questa presenza non contaminata e fare che sia manifestata cellularmente nella nostra esperienza fisica. Una volta che ci identifichiamo con questa parte non contaminata che possiamo qualificare di io superiore e che lo lasciamo agire in noi, tutta l'esperienza fisica non è più polarizzata tutto il tempo in una struttura bella che diventa negativa, con tutti i sentimenti terribili di avere perso qualcosa. Non perdiamo mai niente. Ci dimentichiamo che al di là della dualità c'è la bellezza infinita della non contaminazione, della felicità eterna. Siamo fuori dell'illusione di questi due bracci che sono passato e futuro. Siamo nel presente. Capite che l'unica rendersi conto solo che siamo vivi, ma provocherebbe un ringraziamento totale e assoluto. Dovremmo essere permanentemente nel ringraziamento. Perché siamo vivi? Perché respiriamo? Perché questo corpo straordinario ci sostiene? Perché abbiamo 15 miliardi di cellule che permanentemente lavorano per noi. E capite, questo è il lavoro. È la manifestazione del miracolo dell'io superiore che sta permanentemente nell'amore infinito, perché non è mai contaminato. E la contaminazione è l'illusione del mondo mentalo-emozionale. Bisogna andare al di là, come se vivevamo in un mondo pieno di nuvole e che non immaginiamo neanche che al di là delle nuvole c'è un sole che brilla in un modo permanente. Perciò si tratta di andare al di là delle nuvole, e al di là delle nuvole c'è sempre il sole.